Benvenuti amici di Red Black Insights. Nel mondo del calcio la rivalità tra Milan e Inter è leggendaria, ma dietro i cori della curva e la battaglia sul campo sta emergendo un fenomeno che sfida la logica della competizione pura, ossia la grande convergenza commerciale. Ci troviamo di fronte a un bivio strategico. Questa spartizione di sponsor è un'opportunità per massimizzare i ricavi o rappresenta un limite invisibile alla crescita individuale dei due club? Quella che segue è un'analisi dettagliata di come i due giganti milanesi stiano intrecciando i loro destini economici attraverso il fenomeno degli sponsor condivisi e una strategia commerciale che spesso va su binari paralleli. Prendiamo come esempio emblematico il caso di Coca-Cola. Il 23 ottobre 2025 il Milan annuncia la partnership definendola un incontro tra calcio, musica e lifestyle. Appena 78 giorni dopo, il 9 gennaio 2026, l'Inter risponde con un annuncio quasi identico. La struttura contrattuale, il ruolo di partner e persino le attivazioni allo stadio, come il DJ boot a San Siro, seguono lo stesso schema, suggerendo che il Milan funga spesso da apripista per stabilire un benchmark che l'Inter poi replica. Capita anche il contrario, ovviamente. Questo solleva una domanda cruciale. Esiste un effetto di ancoraggio per cui se un club firma a una certa cifra, l'altro resta inevitabilmente vincolato a quella base? Vedete, non si tratta di un caso isolato, ma di un vero e proprio ecosistema condiviso che coinvolge almeno 6 grandi marchi, le cosiddette 6 sorelle dello sponsorship milanese. Konami, Socios, Enel, La Molisana, Tecnogym e Team. Il caso più strutturato è quello di Konami, il training wear partner per entrambi da luglio 2022, con un valore stimato di circa 45 milioni di euro complessivi su base pluriennale. Per ottenere queste cifre però i club hanno accettato un sacrificio commerciale significativo, l'esclusività totale, scomparendo quindi dai radar di EA Sports FC, il gioco concorrente. Se guardiamo al benchmarking finanziario per la stagione 2024-2025, notiamo come, nonostante l'Inter abbia attualmente un leggero vantaggio sul main sponsor, i valori complessivi tendano alla convergenza. Gli sponsor tecnici Nike e Puma e quelli di manica o retromaglia mostrano cifre estremamente vicine, confermando che il mercato percepisce i due club come asset di valore quasi speculare. Ma qual è il vero motore di questa strategia? La risposta risiede nella neutralità territoriale. Per un grande brand, presidiare Milano significa dominare la capitale economica italiana. Sponsorizzare entrambi i club permette di neutralizzare le ostilità e massimizzare la reach senza alienare metà del mercato locale. L'equazione economica è semplice. Invece di rischiare il boicottaggio investendo ad esempio 15 milioni su un solo club, uno sponsor preferisce investirne 24 totali, 12 a testa, questo è un esempio, per coprire il 100% del bacino d'utenza. In questo contesto, lo stadio di San Siro agisce come un formidabile moltiplicatore infrastrutturale. Un singolo investimento in hospitality o branding serve 2 tifoserie d'élite, garantendo quindi una visibilità internazionale raddoppiata ogni weekend. La progressione di Coca-Cola è esemplare. Prima il branding della stazione metro Stadio San Siro, poi l'accordo col Milan e infine quello con l'Inter, creando quindi un presidio territoriale continuo. Tuttavia questa vicinanza crea un effetto ancoraggio psicologico e negoziale molto pericoloso. Infatti il valore ottenuto dal primo club che firma diventa a quel punto un tetto per l'altro club. Se lo sponsor ha già stabilito un prezzo con una squadra, sarà difficile per la rivale chiedere il doppio, indipendentemente dai risultati sportivi o dalla visibilità individuale. In questo modo il precedente diventa il limite massimo della trattativa. La ricerca accademica che Red Black Insights ha effettuato per voi ci offre prospettive interessanti, analizzando casi simili, come quello tra Grêmio e Internacional in Brasile. In questi contesti si verifica uno shift psicologico.
Lo sponsor smette di essere un simbolo identitario, cioè il mio marchio, per diventare un servizio neutrale. Il tifoso non valuta più quanto il brand rappresenti la mia squadra, ma semplicemente quanto quel marchio stia bene con il calcio, perdendo quindi una connessione emotiva profonda con il club. Il tifoso non valuta più quanto il brand rappresenti la sua squadra, ma semplicemente quanto quel marchio stia bene con il calcio, perdendo così una connessione emotiva profonda. C'è anche un fattore psicologico legato alla percezione del tifoso. Sponsorizzare entrambi può essere visto come un atto di vigliaccheria commerciale o eccessivo conservatorismo per non aver preso posizione nella rivalità. Tuttavia, marchi di largo consumo come Coca-Cola possono mitigare questo rischio se il prodotto è già parte dell'esperienza quotidiana del tifoso. Se bevi già questa bibita, infatti, l'ostilità verso la sponsorizzazione rivale diminuisce drasticamente. Esiste poi una differenza sostanziale tra necessità locale e strategia globale. Mentre in Brasile la sponsorizzazione duale è spesso una scelta difensiva obbligata per sopravvivere in un mercato regionale, a Milano brand globali come Coca-Cola o Konami scelgono questa strada per efficienza offensiva. Stanno consapevolmente sacrificando la deep connection emotiva per ottenere un broad reach, ovvero una copertura mediatica vastissima. Il rischio latente però è la perdita di differenziazione del brand. Se Milan e Inter condividono gli stessi partner, rischiano di trasformarsi in semplici piattaforme pubblicitarie intercambiabili, anziché restare marchi distintivi con identità uniche. Viene meno quindi l'esclusività e la relazione si riduce a un mero quid pro quo. Soldi in cambio di visibilità, senza però un vero allineamento valoriale. Il futuro di questa dinamica passerà inevitabilmente per i naming rights del nuovo stadio. Se, come ipotizzato, un colosso come Coca-Cola dovesse aggiudicarsi i diritti dell'impianto costruito da entrambi i club, questo in base ad alcune indiscrezioni recenti, il presidio a quel punto sarebbe totale, dalla metropolitana alla maglia, fino al nome dello stadio stesso. Si parla di una valutazione tra i 20 e i 30 milioni di euro annui da dividere, che cementerebbe definitivamente il modello duale. Siamo dunque in una sorta di equilibrio di Nash, ossia uno stallo di mercato in cui nessun club può migliorare significativamente la propria posizione senza peggiorare quella dell'altro. I ricavi crescono in termini assoluti, ma le distanze relative rimangono congelate, perché gli sponsor utilizzano il valore dell'uno come scudo contro le pretese dell'altro. In sintesi, i vantaggi della convergenza sono chiari: potere negoziale collettivo, efficienza dei costi e riduzione del rischio reputazionale grazie alla neutralità. Di contro, però, gli svantaggi pesano anche come macigni: un tetto ai prezzi imposto dall'effetto ancoraggio, la perdita di identità esclusiva e relazioni puramente transazionali con i partner. Concludendo, quello di Milano è un paradosso unico in Europa. Sebbene la convergenza sia un motore commerciale efficiente nel breve periodo, rischia di essere un freno alla crescita individuale nel lungo termine. Il nuovo stadio sarà l'occasione per rompere questo stallo o magari diventerà il sigillo definitivo di questo equilibrio condiviso? La risposta arriverà con i prossimi rinnovi contrattuali.